Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad un cantante chitarrista, un signore, che ha cantato persino in giapponese, Fausto Cigliano. Fausto Cigliano, penultimo di 7 figli, nasce a Napoli il 15 febbraio del 1937 da Luigi, comandante dei Vigili Urbani di Napoli, e Immacolata Gargiulo, insegnante elementare. A soli 15 anni, dopo la morte precoce del padre, inizia la sua carriera cantando nei vari nightclub di Napoli, Ischia e Capri. A 16 anni inizia, da autodidatta, a studiare la chitarra avuto in regalo dalla madre di un suo amico. Nel 1954 prende le prime lezioni di chitarra dal maestro Alberto Continisio. Nell'estate del 1955, in seguito a centinaia di lettere inoltrate dalle ammiratrici alla RAI, viene convocato a Roma dal maestro Cinico Angelini e dal direttore Fulvio Palmieri, che lo ascoltano ad Ischia. Ad ottobre dello stesso anno viene sottoposto ad un provino e, dopo averlo superato, nel mese di novembre incide già i suoi primi 78 giri per la Cetra di Torino. Nel 1956 si diploma in ragioneria. Debutta al Festival di Napoli nel 1956, effettuando il riepilogo delle canzoni in gara con Amedeo Pariante e Sergio Centi. L'anno successivo ricopre lo stesso ruolo con i colleghi Amedeo Pariante, Sergio Centi, Ugo Calise e Arnaldo Romeo. Nel 1959 debutta al festival in veste di cantante e vince il primo premio con la canzone Sarà Chissà, in coppia con Teddy Reno, canzone scritta da Roberto Murolo e Renato Forlani. Ritorna al festival nel 1961 e nel 1962. Oltre al Festival Partenopeo, prende parte a varie edizioni del Festival di Sanremo. Debutta quest'ultimo nel 1959, dove ottiene il 6° posto con Sempre con te di Roberto Murolo. Nel 1960 ritorna al Festival di Sanremo, dove raggiunge il 9° posto con Splende il sole. Ritorna al festival nel 1961, nel 1962 e nel 1964. In quest'ultima edizione non è finalista con la canzone E se domani di Giorgio Calabrese e Carlo Alberto Rossi. In seguito sarà un grande successo di Mina. Durante la sua carriera partecipa a tantissime trasmissioni televisive nazionali. Nel 1959 debutta a Canzonissima con la canzone Viene Mansuon. Nel 1961 vi ritorna con Pioggia d'estate. Nel 1970 vince il primo posto per la sezione folk con Lu Guarracino. Torna l'ultima volta a Canzonissima nel 1974 con la sua canzone Nella mia città. Nel corso della carriera partecipa ad altre manifestazioni, come il Festival della canzone di Venezia, il Giugno della canzone napoletana, la Sagra della canzone nuova di Assisi. Oltre al canto si dedica anche al cinema, dove prende parte in qualità di attore e di cantante in circa 15 film, dal 1957 con il film Ragazzi della Marina fino al 2010 nel film Passione di John Turturro. Nel corso di questi anni lavora con i registi Steno, Matarazzo, La Wertmüller, Bolognini ed Antonioni. Molte sono le sue partecipazioni alle trasmissioni radiofoniche e televisive della RAI. Una voce, una chitarra e un po' di luna di Raschel del 1955, Ciceranella e palcoscenico musicale del 66, Chitarra Club del 67, Senza rete del 1970 e 71, Telesogni del 1996 e 98, Ci vediamo in TV del 1998 e 2003, Mattinate in famiglia del 2000. Inoltre è stato protagonista di decine di caroselli. Dopo anni di studio con l'amico e maestro Mario Gangi, consegue il diploma di chitarra al Conservatorio di Roma nel 1976. Nel corso degli anni ha collaborato con Ennio Morricone incidendo oltre 30 canzoni. Nel 1960 ha inciso l'LP Notte Luminosa e nel 61 il cofanetto Tiempo d'amore.
Dal 1969 al 1999 forma un duo con Mario Gangi, con cui effettua numerosi concerti ed incisioni. 11 album Napoli Concerto con 129 canzoni. Con il maestro Gangi si esibisce in Italia e nel mondo, acquisendo notorietà negli Stati Uniti e in Giappone. Nel corso degli anni Fausto Cigliano incide anche in varie lingue, tra cui proprio il giapponese. Innumerevoli sono i suoi dischi singoli, EP, LP e raccolte. Nel 1981 partecipa al secondo Festival della canzone napoletana e nuove tendenze con la canzone Ventata Nova, in onda su Canale 21 e in tutte le regioni del Sud Italia. Nel corso della sua carriera ha composto circa 200 canzoni. Tra queste presentate anche allo Zecchino d'Oro, come Re Trombone e Bambino Giapponese. Tanti sono i riconoscimenti avuti durante la carriera. Nel 2003 riceve il premio Carosone e il premio Tenco. Nel 2008 il premio Mia Martini. Il 13 luglio del 2015 riceve a Palazzo San Giacomo la medaglia della città di Napoli dal sindaco Luigi De Magistris. Fausto Cigliano scompare a Roma ad 85 anni il 17 febbraio del 2022. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Vi invito a visitare i profili di Fausto Cigliano su Facebook, gestiti dalla moglie Aretu Cigliano. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Stateva buona! Addio Carmè di managgia partì, io so soldata patria già servì, a lontananza non mi fa scordare, e stu occhio bella fatta per incantare, tutte sti mise senza me vedere, sarai sincera come io so con te. Carmè, t'ha già la sa non c'è che fa, Carmè, lontana te chi non ci può sta. A fantasia ti tormenterà, a tanta cosa ti farà pensare. Tu sei gelosa, assai e gelosa di me, come io gelosa son che te, Carmè. Amore vero non si può tradire, sembra regina che sto cuore sì. Carmè, t'ha già la sa non c'è che fa, Carmè, lontana te chi non ci può stare. E quando sull'into quartiere sto, e a passione tormentammo vo, sospira e vaso cierra tuia, Carmè, come se chi li va se desse a te. Lo di Daniela mia non te lo va, scrivami sempre me, non ti scordare. Carmè, t'ha già la sa non c'è che fa, Carmè, lontana te chi non ci può stare. Carmè, t'ha già la sa non c'è che fa, Carmè, lontana te chi non ci può stare.